Sulla scatola c'è una fetta ma dentro non è già affettato Il pad d'oro che ho sempre comprato non promette fette false COMPLOTTO Non lo sai tagliare perché tua mamma non ti dà il cortello? Fai come me, prendi la mortina Ma poi se volevi le fette me lo potevi dire, no? Cioè penso io E staccate da sto coso E comunque O si scrive con l'H